Tu sei pazzo da furtare, da legare! Grazie per la visione! Grazie per la visione! 30, destra 6, piena! 30, sinistra 4, meno lunghina, chiude 3! Chiude 3 qua, eh! 30, pela sinistra, in destra 4, meno corta! In sinistra 30, il cartello destra 4 più! 4 più! Con sinistra 5 più vai! In molta attenzione il cartello, anticipa sinistra 3 più corta, veloce! Con destra 4 vai! Con sinistra 4 più vai! Lunga lunga chiude all'ultimo rei! 30! Così, bello deciso Pietro, dai! 3 corta! Con sinistra 5 vai, pizzica! Con destra 4 vai! Dopo la compressione, sinistra 6 vai! 30! Molta attenzione la frana! Ritardo poco, sinistra 3 più, pizzica! Con destra 3, in sinistra 6 lunga e siamo il bivio! Stai a sinistra, in fila a destra 5 più vai! 30 addossati, in ritardo a sinistra 4 corta! 4 corta! Con destra 4, meno scende! Meno scende! 4 meno! 30 destri! Ritardo poco, sinistra 4 più vai! Con vinto taglia! Con destra 4 più vai! Array ritarda bene, tornantone sinistro, da seconda! 130! Giù, giù, vai, vai, bravo, bravo! Al vuoto, ritardo a destra 3, meno! Destra 3, meno, eh! 30! Destra 5 più vai! In sinistra 5 più lunga, chiude i gabbioni! Chiude i gabbioni! E Array, tornante destro, siamo alla costa! 30! Destra 6 piena! 6 meno, Pietro, vai, vai! 30! Sì, sotto! Sì, sinistra 4 lunghina! Chiude 3 al bivio! Chiude 3 al bivio! 30! Pela a sinistra! In destra 4 meno corta! In sinistra 30! Al cartello destra 4 più! Destra 4 più! Con sinistra 5 più vai! In molta attenzione del cartello! Anticipa a sinistra 3 più corta! Veloce! Con destra 4 vai! Con sinistra 4 più vai! Lunga lunga! Chiude all'ultimo rail! 30! Al muro! Sinistra 3 corta! Aggancia! Con destra 4 più vai! Lunga! 15! Destra 4 più! 30! All'arriva! Ritarda a destra 3! Ritarda a destra 3! Con sinistra 3 più! Vai! Con destra 3 più! Forse vai! 15! Al cartello ritarda a sinistra 3! Lungina! È quella che gira! Con destra 3 più! Vai! Corta! Bravo! 50! All'arriva ritarda! Destra 3! Corta! 3! Corta! Con sinistra 5! Vai! Pizzica! Con destra 4! Vai! Dopo la compressione! Sinistra 6! Vai! 30! Molta attenzione alla frana! Ritarda poco! Sinistra 3 più! Più pizzica! Con destra 3! In sinistra 6! Lunga! E siamo al bivio! Vai! Stai a sinistra! In fila a destra 5! Più vai! 30! Tossati! Cambio asfalto! Ritarda! Ritarda sinistra 4! Quattro corta! Con destra 4! Meno corta! Scende! In sinistra 3! Corta! Attenzione qua! E raccorda con destra 3! Meno corta! Con pela destra! In sinistra 3! E dopo la casa! Anticipa sinistra 6! Con vinto! Giù tutto! 30! Pela destra! In pela sinistra! In molta attenzione! Destra 2! Più la frana! In ricorda! Anticipa! Sinistra 6! Lunga! Lunga! Chiude 4! Dopo il paletto! Dopo il paletto! Chiude 4! Con destra 6! Vai! Destra 3! Buono! Buono!